pomeriggio e ben ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. In apertura il maltempo a fare da padrone su gran parte dell'isola siciliana. Inizia la conta dei danni, allagamento e chiusura al traffico della bretella per Marsala Birgi dell'autostrada A29 Palermo-Mazzara del Vallo. Dopo le intense piogge della notte e di queste ore la sede stradale è stata invasa dal fango, facendo accumulare più di 30 centimetri d'acqua sull'asfalto. Sul posto sono intervenute alcune squadre dell'ANAS che stanno regolando il traffico deviandolo verso Trapani. Lunghe code si sono formate in autostrada. La Corte d'Assise di Palermo ha condannato all'ergastolo per omicidio Pietro Monreale, 21 anni, di Caccamo, e accusato di aver assassinato la fidanzata Roberta Siragusa, di soli 17 anni, la notte tra il 23 e il 24 gennaio del 2020. Secondo l'accusa, Pietro avrebbe litigato con la vittima durante una cena con amici. La coppia si sarebbe allontanata in auto e avrebbe raggiunto la zona del campo sportivo. Il ragazzo, che temeva di essere lasciato, avrebbe colpito con un sasso Roberta tramortendola, poi le avrebbe dato fuoco con della benzina che aveva in auto e l'avrebbe guardata bruciare per 5 interminabili minuti. Avrebbe poi caricato il corpo in auto e l'avrebbe buttato in un fosso. La Corte ha dichiarato l'imputato interdetto in perpetuo dai pubblici uffici e in stato di interdizione legale per la durata della pena. Condannato anche al risarcimento del danno nei confronti della madre della vittima per 225.000 euro, al padre per 229.000 euro e al fratello e alla nonna. Pietro Monreale dovrà risarcire infine il comune di Caccamo con una provvisionale esecutiva di 15.000 euro. Arrestato il cappellano del carcere di Enna, il sacerdote Rosario Bucchieri, che appartiene alla diocesi di Piazza Armerina, è finito in manette mentre cedeva droga a un detenuto dell'istituto penitenziario. Nel corso di una perquisizione che la penitenziaria ha effettuato a casa del sacerdote, sono state trovate armi e denaro in contanti. E in chiusura il Covid. Nella settimana dal 3 al 9 ottobre la curva epidemica in Sicilia continua ad aumentare. Il tasso di nuovi positivi più elevato rispetto alla media regionale si è registrato nelle province di Messina, Siracusa e Catania. Le fasce d'età maggiormente a rischio risultano essere quelle tra i 60 e i 69 anni, tra i 70 e i 79 anni, tra gli 80 e gli 89 anni. Anche le nuove ospedalizzazioni sono in lieve aumento. È tutto per questa edizione, il TG Flash ritorna alle ore 18. A più tardi. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.